caro gay band, pasolini night, caro gay band, pasolini night, ci manca sola Wasteland che viene a suonare lo strumento da Rua Wasteland dove è finito Wasteland? vieni a suonare lo strumento, lo strumento di Frumendo premi B, vai in Loop Jam Studio, una cosa del genere, e scegli lo strumento Loop Jam Studio Pasolini, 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 pasolini Pasolini, Pasolini ne ha sbagliato Pasolini Pasolini posso stare qua un'ora comunque si ho bisogno di giocare ci sono Obi-Wan, il Mandaloriano e l'Alan Wake che suonano Comunque wasteland sparato in aria a capa sotto E fu così che vinsero la partita Sparano Grazie a tutti.